1 vai 80 sinistra 5 per destra 4 destra 4 per sinistra 4 sinistra 4 per destra 4 per sinistra 3 meno 3 meno 50 destra 3 diventa 2 sporca 2 sporca per sinistra 3 lunga gira 3 lunga gira 3 lunga gira 80 per destra 5 per sinistra 4 4 lunga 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 100 lunga lunga 100 per il cartello destra 4 4 per sinistra 4 per destra 5 per sinistra 4 per destra 3 sporca 3 sporca per sinistra 4 per destra 3 occhio il cambio di strada in sinistra 1 destra 3 occhio il cambio di strada in sinistra 1 sinistra 1 80 destra 5 per sinistra 5 per destra 4 per sinistra 4 per destra 4 80 per sinistra 5 20 per sinistra 5 50 per destra 4 20 per destra 4 4 per sinistra 5 50 entra in sicano sinistra per destra sinistra per destra 5 200 occhio occhio in fondo la tieni ancora fondo dopo la pianta adesso per sinistra 3 meno per sinistra 3 ancora tornante destro sinistra tornante destro non torpo non troppo non torpo non troppo metti prima non troppo tirare per la mano su bene 150 per destra 4 occhio ah entra a sinistra occhio qua 100 100 100 alla pianta sinistra 3 meno gira 3 meno gira tornante destro tornante destro 150 alla casa destra 4 per sinistra 3 meno 4 per 3 meno per 20 in sinistra 1 20 in sinistra 1 1 per destra 3 300 alla pianta sinistra 4 400 per sinistra 4 ritarda subito tornante destro sinistra 4 lunga ritarda tornante destro non sto prendendo rischi perché si si va bene sinistra 4 150 per sinistra 3 più 3 più per destra 3 per 150 per tornante sinistro 4 destra 4 non sta in strada per sinistra 4 per destra 3 meno gira 3 occhio meno gira occhio meno gira 80 per sinistra 1 stretta occhio qua sinistra 1 stretta 1 stretta per destra 2 sale 2 sale 80 per destra 4 per 50 sinistra 4 4 per sinistra 4 lunga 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 50 alla roccia destra 4 chiude 3 4 chiude 3 in sinistra 4 80 in sinistra 4 sinistra 4 80 in sinistra 5 per a rai tornante sinistro tornante sinistro qua per destra 4 lunga lunga occhio sta in sinistra sta a sinistra lunga lunga 200 200 200 in sinistra qua 5 150 occhio agli alberi destra 3 meno su 80 3 meno 80 per destra 3 destra 3 80 su sinistra 3 ritarda ritarda per sinistra 3 sinistra 3 per destra 3 più 3 più diventa 4 3 più diventa 4 diventa 4 qua per sinistra 5 150 150 per sinistra 3 per sinistra 3 qua per destra 3 gira occhio 3 gira occhio 3 gira occhio 30 30 in sinistra 3 occhio per sinistra 3 più occhio per destra 5 su 80 su 80 su ok ok